Ciao bimbi! Ciao! Siamo qui anche oggi a Nido e oggi vogliamo cambiare canzoncina! Eh sì, dobbiamo cantare un'altra! Un'altra che piace tanto sempre anche a voi, vero? Sì, certo! Che cantiamo? La canzone delle streghe! Pronti? Cantatela anche voi, insieme a noi! Tutti insieme! Uno, due, tre! Le streghe danzano la danza dei maghi Per preparare i fusi per acchiappare i draghi Gira, gira il mestolo, alza sul coperchio Fuoco, fuoco, notte di le streghe Fan così Una coda di rosco, una coda di serpente Quattro pipistrelli, un ragno senza venti È l'infuso magico, è il più potente Gira, gira il mestolo, alza sul coperchio Fuoco, fuoco, notte di le streghe E fa così Ciao bambini! Ciao bambini! Ciao bambini! Cantatela eh! Ciao!